Teddi Reno, comparve su questo palcoscenico nel 53, ve lo aveva portato Trovaioli, nella voce di Teddi vibrava allora più toccante che mai l'ecco di Trieste mia, ora ci riporta il campanaro, o campanaro, diceva allora un controcanto del nostro cuore, sciogli presto, sciogli in gloria le campane di San Giusto. Gli eroi d'un'epopea lontano, hanno il volto ancora in giro, e il cappello con la pella in giro, si non va, la montagna è il loro mezzo, il loro amicare. Si. Si. I. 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 campanato dell'eterno non si possono scordare il paroliere del campanato è un poeta che canta anche senza le notti Teddy quella sera del 53 aveva la febbre si era pronti a sostituirlo lui cantò ugualmente grazie